No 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 ma come ha fatto? Ma mi ha fatto un trickshot Ma sarà da un'altra parte E salve a tutti ragazzi bentornati in un nuovo Mad Menemica VS No io non ho voglia di fare VS contro di te Io si avevo proprio voglia di un po' che non ne facciamo Io sono Kaka Ma cosa bisogna Tu sei Sarumon? Si Perché Sarumon? Non ho idea Allora siamo su Ultra Food Mess Quindi mega pasticcio di cibo Non so cosa dobbiamo fare Urca ci sono un sacco di modalità Fai all modes Fai all modes Cosa vuol dire all modes? Che lo fa tutte Lo fa ergonomicamente Le prende tutte Vuoi aggiungere bot? Si Due Due al massimo Eh quanti punti? 3 Ok il fuoco brucia anche gli altri giocatori E dura solo un tot secondi Sembra bellissimo sto giochino raga Vediamo Io chi sono già? Ah Kako Ma tosse si muovono Madocchia No No Si muove molto Ah io ho già perso Ma io ho preso il fuoco cosa succede? Che devo bruciare gli altri? Si Si a me la mela l'ha bruciato Oh l'ho bruciato Dai dai Si muove molto Ci sembra di essere sul ghiaccio Infatti non capivo Si si Hai vinto Madocchia Si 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 è incappettato Hai vinto Olè Io sono morto subito Io sono morto subito Quindi vado un punto Ah ma 3 così è corto allora Eh No però Però da solo a chi vince Quindi in realtà potrebbe essere anche lunghissimo Se Non dobbiamo essere catturati dalla Salsiccia o salciccia? Avoid the obstacles that appear They will push you Evita si ma vuoi sfoderare il tuo indice? No ma lo stavo leggendo Bisogna evitare gli ostacoli E mangiare la salsiccia Che dove è la salsiccia? Oh madò Si può soltanto andare avanti indietro vero? Non ci sono altri pulsanti che si possono andare Ma io sto provando No non c'è niente da fare Si possono muovere il personaggio Carino però Molto carino A me disturba il fatto che A me disturba il fatto che sia No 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 Sì ho vinto Mi sa che ho vinto Come ho fatto? Non lo so Sì Ma come hai fatto? A me disturba il fatto che sia sul ghiaccio Cioè non riesci a Che ti vuoi dire sul ghiaccio? È che non si muove Tre ore dopo rispetto a quando tu hai dall'impulso Bello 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 Swinga la tua arma per uccidere gli avversari Ti ammazzo Ti ammazzo Dove sei tu? Il P2 Ma guarda Vieni qua P2 Ma sei già morto? Ma come hai fatto? Dov'è? Il tuo maiale Ok ho capito che bisogna stare lontano dagli altri Senza provare Guarda hai vinto Bravo Grazie Grazie Complimenti Ma senti noi facciamo Ma sono tutti i secondi Hai vinto sempre tu Olè Abbiamo un campione Mettiamo un po' di più Mettiamo un po' di più Mettiamo un po' di più Vabbè ma in realtà tu facciamo un po' di partite Cos'è? Cos'è? Oh ma me l'hai aperto tu Kate È bellissimo sto gioco Raga è bellissimo Ma in realtà Come in realtà? È bellissimo Ah sei tu il P1 Ah io sono il P2 Io se Vabbè io adesso uso Berg Io Kate Dato che l'altro mi ha portato sfortuna Che fai? Metti tre Va bene tre Ma tre di nuovo Mettiamo almeno cinque Metti cinque Dai Dove sempre avere l'ultima parola Avoy the ketchup It moves and changes the Quindi bisogna evitare il ketchup Perché si muove e cambia direzione Io adesso sono il verde Ok Evita il ketchup È il ketchup Oh no Io che sono al panino Oh madonna santa Oh ma levati No micchie ti devi levare Oh ma io posso smuovere questi Io posso No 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 Cos'è che puoi muovere? Oh oh No cosa avevo fatto? Cos'è che puoi muovere? Puoi muovere le pezze di cioccolata Mannaggia sono morto Per una volta che moriva dopo Ne ho mosso uno Mi sono nascosto dietro Mentre lo muovevo Poi per sbaglio L'ho spostato troppo Ma è figo però Quindi si possono muovere Ah di questo quello Conosciamo No che hai fatto? È quello dei peperoncini Dai Ah ma è una mappa Mio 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 Io me ne sto ben lontano Maledetto per un pelo Per un pelo Aiuto aiuto Prendimi che Prendimi che Dai l'ho incastrato L'ho incastrato L'ho incastrato No no Adesso l'ammazzo Adesso l'ammazzo Questo dobbiamo provarlo Anche con Gabbo In tre Sai che divertente In tre e quattro Guarda Guardalo lì Guarda te che Come mangi? Guarda il panino Come contenti Mi hai lanciato in bocca Guarda il panino Tutto contento Ti guarda Così come dire Ok Questo quello Conosciamo Ma devi prendermi la salsiccia Che senso Io mi confondo sempre Per essere il più uno Via via Guarda te che Infatti fai i tuoi Dai Oh l'ho spinto uno No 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 Sì Uh grazie mi hai salvato Veramente Dai No No Siamo morti Insieme Eh siamo morti Chissà che ha vinto È difficilissimo questo Speriamo non gli p3 Ah pari Niente quindi non si aggiunge il punto Ok Attento a le gelatine che cadono insomma Puddles sono Non ho capito cosa bisogna fare Le scorreggie di Vabbè Sinceramente non ho capito Non lo so Tu evita Ah vedi Attento Stai attento a quelli Ma tu chissà Ah tu sei Kate Lì Kate Oh no C'è il ribalzo Sì c'è che tu c'è il ribalzo Eh cavolo Non pensavo Pensavo che lo dassi Oh lì bastardo Così forte a me Oh guarda come si è salvato Eh si è morto Sì vabbè ma Dai ma sono scarsi con te Oh che devo fare Dovevo schivare le lame Sì Speriamo aggiunga un'altra modalità ancora In futuro È appena uscito quindi Ma chi sei? Tu come questi due semenano Spingetemi Spingetemi Spingi Oh no Sì No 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 Non arriva un'altra Oh madò Oh madò Oh madò Oh guarda che schifoso Che lo spingi giù Il pomodoro Sì Sì No Che fortuna Aiuto È divertentissimo Sto gioco È bellissimo Mi piace un casino È il mio gioco No Guarda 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 quello Guarda quello Guarda quello Boom Dai Che lo prende Oh niente Non vuole morire con te Sì È due È due Ma quanto è bello sto gioco Che dobbiamo fare qua? Allora Ah devi muoverti per colorare il stage Devi colorare più degli altri Se trovi la Come un picco parco Dove devi colorare Se trovi la fare lì Te ne metti di più Ok Ma io sono il P2 No se trovi la fare lì Cosa vuol dire? Quella roba lì Che sta prendendo il giallo Ecco vedi Oh la voglio No maledetto Sì Via via Andate via dalla mia zona Guarda te Ma che culo che hai Che ti comparino davanti Ma non è culo è bravura Io me la creo la fortuna Non è No guarda qua No maledetti Sì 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 Chi è il verde? So io Ma guarda che maledetto Ma guarda quando? Non hai fatto niente Io non lo so Ne hai preso uno Io ne ho presi tre E hai vinto due Veramente ne ho presi due Va bene Ah ok devi prendere la corona Bello questo Non cercare di non Fartare la gara No va bene La voglio io La voglio io la corona Chi ce l'ha? No Eh come ci arrivo lì? No mi ha tolto l'ultimo Sì Via via Andatene via Non si può fare lo scatto Sì Tenendo Sì grazie No Dietro la torta Dietro la torta Dietro la torta Dietro le torte No Guarda che infame Ve levati No Non l'ho presa Sì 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 Mia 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 Ma sì ma avete finito Voi due di Dai Dai Ci Vado Veramente È bellissimo Guarda quanto è contento il mio paninino Guarda come sono incazzati tutti gli altri No Sì Tipo God of War Vai vai Mi piace questo Dove sei? Ecco guarda che arriva assolutamente questo qua con qui di me Guarda quell'infame Guarda quell'infame Ma ti ha ucciso o no? No ho ucciso io l'altro Allora Guarda quell'infame Sì Su mamma mia Guarda guarda questo No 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 Come fai? Ma si può andare contro Si può morire contro quello degli altri Vabbè grazie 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 mille Devo dire che Complimenti Complimenti No Che è sta cosa? Allora Ogni tanto droppi una bomba E le esposioni distruggono gli altri giocatori E creano dei buchi nella mappa Ok Ma che bello che è Ma chi è che le fa scendere? Eh a caso Non lo so Le scorreggio Ah tutti Ma tu Tutti insieme Ah No No Ci siamo spinti a vicenda Grazie comunque Io l'ho spinto E l'ericulo mi è andato Il quattro comunque è forte Eh oh Oh no Le forchette di coltelli Aia Oh no Oh no veramente Vai vai Aiuto Allora subito che ti spingono a te Sì bravi bravi Spingetemi che Eh No No Sì No Qua No Guarda che schifoso Dai rosso Non hai vinta una ma conmiche vinci sono sicuro Dai rosso Si vanno di suicidare però Vai Picchialo Vai zuccotto Ma guarda che Ma te ti fa vincere Meno male Meno male Si suicidano ma io veramente Cioè sto zuccotto fa schifo Oh mamma mia Bello No No vabbè Quando sono nella tua vista si spara automaticamente Ma è bellissimo Come si fa a mirare con l'altro Che ne so Ah No No Oh mi hanno ucciso subito Oh ma è difficile Ma si può sparare? No Spara quando vuole lui No spara automaticamente Sì ma non è giusto che vanno uno contro l'altro Guarda guarda Preso Mamma mia Guarda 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 No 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 Ma come ha fatto? Ma mi ha fatto il trickshot Ma si è andato dall'altra parte Cioè con te si suicidano Con me invece da girato così mi ha sparato No questo qua io non sono bravo Mazzito Non sono bravo Cioè a me veramente mi ha sparato così Tipo James Bond Ma io non lo so La cipolla Bond lì Ma vaffan E io basta che uccido Mickey Ma che fame il maledetto Se ti spingo lì contro Non ti preoccupare Se prendo la rincorsa Ti do una botta di quelle No No Uccidete Mickey Uccidete Mickey Bravi Uccidete Mickey Uff Ha fatto una faccia al tuo Spaventatissimo Sì Sì ma rosso ora Che cretino Si uccide da solo Io adesso mi uccido da solo Dai tranquillo Speriamo Uccidete Mickey Uccidete Mickey Dovete uccidere Mickey Guarda che non fanno niente adesso Dai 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 No giallo Ma che cretino Adesso il rosso vince Sì è il rosso Solo a me fanno i trickshot Ottetti lascia vincere Oh no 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 Sì Mado Bravo rosso No te l'ho detto che vinceva il rosso Io ho sempre creduto in lui Lo sapevo vincere Un mannaggia Exploding fruits Ah le cocomeri dal Cacchiamo cocomeri in pratica Maledetto Oh è caduta Che fai che rasposti Guarda cosa ho fatto Non sapevo si potesse fare Ha iniziato a cagare più velocemente adesso Si Oh che è No Finalmente Si tu stai fermo lì Che ho è una strategia Dovranno darla a te la cacchina Oh io ho vinto Ma sta a te zitto Se erano tre round vinciami tu comunque Gioco a 10 la si vabbè Tu fatti tu Tu metti al 5 Bello il ced lo uso Bello Fred fry Uso il Fred fry allora Facciamo la bella Però a tre Io uso il Fred fry Se avessi ho fatto a tre Ti avrei già abbattuto E non ce l'abbia bisogno della bella Facile vincere così Guarda guarda che l'ho preso in pieno quasi Guarda quello lì bastardo che sta lì Eh ok è morto Siamo io contro di te Ma do No Dai Ma com'è che se io ti vengo addosso più rimbalzo io che tu Non lo so Non lo so non capisco Cioè scusa io prendo la rincorsa Ti spingo e mi da più A sto punto non ti spingo più Chi sei tu? No Sì bravo giallo Ma dai Guarda guarda Uff Mamma mia Yeah Mamma mia Si va a vincere Ok ok le lame Io non sono bravo di nuovo Come siamo degli esperti sto giù No io no Io sì io sì Come hai visto prima mi sono fatto battere dal rosso Veramente che imbarazzo Gli è andato la cacchina dovevano darla a te Sì esatto Ma per come Ma perché c'è sto rimbalzo quando io Tanto io state tranquillo che non vinco con questo Ah il giallo Il giallo Cioè ma non è che c'è un Ogni personaggio ha una statistica Perché non capisco Tu vai contro uno e lo schiaffi lontano Io invece Non penso che sia statistica Ho capito però come è possibile Sì ma il giallo fa qualcosa C'è va a sbattere contro qualcosa No E dai Guarda lì che scappa Dai Meno male Ma te fanno sempre vincere Io non Ma come fanno vincere Cioè neanche i bravuri ogni tanto Non te la danno neanche Non te danno anche la sfida Ti dicono vinci tanto Ah questo qua Tu sei più bravo di me Ma che più bravo Ma sì io non ho mai vinto questo Scusami Ma chi sono io Ah sono quello Ecco Guardate che vede subito contro di me Ah ok Mamma mia per un pelo Vai su Mickey Vai su Mickey Bravo bravo giallo Via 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 Vai su Mickey giallo No, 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 sono accastrato! Prendilo! Ma guarda che difficile! Vabbè! Sì, vabbè, cioè, non lo so Lui non ha fatto nulla, neanche ci ha provato Non ho fatto niente Cioè, è stato fermo, è imbarazzante Oh, è sempre una tecnica Imbarazzante, imbarazzante Terzi pari merito Bene Mi ha dato la cacchina ai terzi Eh no, perché sono due pari Era bronzo e bronzo Vediamo cosa abbiamo vinto Vediamo cosa abbiamo vinto Cocco Carino il cocco Questo era Ultra Food Mess Veramente carinissimo, bellissimo E vincono gli scarsi Quindi potete giocarci E anche se non sapete giocare Potete vincere Tranquilli E niente, ci vediamo alla prossima Ciao Alla prossima Ciao Alla prossima